je savais que ça allait être très dur de contenir Didier. Dans le Turini, j'avais bon espoir et après j'ai su que ça allait être perdu pour moi. Je pense que c'est une de mes plus belles victoires. J'y ai cru tout le temps, j'ai jamais baissé les bras. Da queste battute in sintesi si capisce cos'è stata l'ultima incredibile notte di Montecarlo, con Oriol al difficilissimo recupero, come aveva detto lui stesso nelle nostre interviste di ieri, di un mezzo secondo al chilometro. 134 i chilometri complessivi delle 5 prove speciali della tappa notturna finale, 81 i secondi complessivamente guadagnati. In questa disfida, che potremmo dire franco-francese su François Delecourt, si è quindi concluso un rally stamane alle 8:04 in cui Oriol aveva 15 secondi di vantaggio. Un KO che ancora adesso, lo si capirà bene dalle parole di Biasion, la squadra Ford non ha assorbito. La nuova escort Cosworth aveva dominato tutta la corsa fino all'ultima tappa, soprattutto con Delecourt, profondo conoscitore di queste prove del sud della Francia, a lui ben note perché colonne portanti dei rally del campionato nazionale. E si è vista battere questa comunque potentissima, velocissima e prestante escort in extremis e proprio alla penultima prova da Oriol, che è il suo terzo successo nel Montecarlo, secondo consecutivo. Un successo che forse sarebbe stato più facile senza l'incidente o errore iniziale che ha attardato l'ex lancista all'inizio della corsa. Ma veniamo a stanotte. La progressione di Oriol nel corso di questa tappa notturna è cominciata dalla seconda speciale. Infatti, nel passaggio del Turini, era la prima speciale, Didier aveva dovuto cedere altri 5 secondi a Delecourt, che portava così il suo vantaggio a un primo e 16 secondi. Ma poi era una raffica di vittorie per Oriol. 25 secondi su Delecourt, quarto dietro anche a Sainz e a Biasion. 31 secondi nella successiva prova, sempre su Delecourt ancora quarto e sempre con Sainz secondo a 5 secondi davanti a Biasion. A questo punto Oriol è a 20 secondi da Delecourt quando mancano 2 prove alla conclusione del rally. Tutto è ancora possibile. Sia Biasion che soprattutto Sainz dimostrano che, per quanto scatenato, Oriol potrebbe essere ancora contenuto da Delecourt, ma è anche il momento in cui più che il mezzo meccanico contano i nervi. Ed è evidente che Oriol, plurivincitore di prove iridate, anche se per mera sfortuna non ancora campione del mondo, può prendere le cose con più distacco di Delecourt, che invece di prove mondiali non ne ha ancora vinte. E Oriol domanda al suo capo della Toyota: sono libero? Sì, bene, allora o la va o la spacca. E prende altri 18 secondi a Delecourt, scavalcandolo in classifica generale e portandosi al comando con 2 secondi di vantaggio. Tutto è ancora in gioco nell'ultima prova, ma i pronostici sono ormai a favore di Oriol, che infatti si aggiudica la prova con altri 13 secondi di vantaggio, per un totale finale di 15 secondi davanti a Delecourt. Terzo in classifica finale assoluta è Mickey Biasion sull'altra Ford Escort Cosworth. Al quarto posto la debuttante Mitsubishi Lancer Revolution di Ericsson, che ha scavalcato uno spento Kankonen sulla seconda Toyota. Quindi al sesto posto Schwarz con la seconda Mitsubishi. Sainz conclude brillantemente al 14° posto, confermando con una vettura sinistrata che nessun turista guiderebbe nemmeno nel cortile di casa le grandi possibilità del team nel campionato, che riprenderà prossimamente coi rally di Svezia e del Portogallo. Ma sentiamo adesso le interviste dei protagonisti. Credo che la Ford sia il vincitore morale di questa gara. François ed io siamo stati al comando per tutta la gara. Didier Oriol con la Toyota ha fatto un'ultima notte molto, molto bene e ha fatto dei tempi eccezionali e ha vinto lui. Comunque il campionato non è finito. Ovviamente questo risultato non è stato molto felice per noi e per la squadra. Aspettiamo che quello che abbiamo trovato in questa gara, dopo l'incidente, che abbiamo provato tante cose, abbiamo fatto tanti chilometri, aspettiamo sono sicuro che per la prossima gara sarà molto importante. Comunque mi ho trovato molto bene con la macchina, mi piace come macchina di gara, sono molto soddisfatto di come si comporta sulla strada e penso che stiamo in una buona disposizione per lottare in questo campionato, anche penso che la Ford e la Toyota saranno nemici forti. In questo rally si cominciavano i nuovi regolamenti sulla limitazione dei pezzi di ricambio, la benzina verde, il peso aumentato, e devo dire che dai controlli che abbiamo fatto adesso, qui alla fine del rally, prima delle verifiche finali, siamo soddisfatti della conformità delle vetture e dell'andamento della gara. In studio Andrea Ghini,
sfortunato protagonista di questo rally, vincitore della prima delle 22 prove, poi tradito da una lastra di ghiaccio alla 12ª, ma di questo abbiamo già parlato nelle scorse puntate del nostro speciale da Monte Carlo. Tiriamo adesso un pochettino le somme. Tu hai visto la gara dopo da spettatore interessato, ecco, che cosa ti ha colpito di più dei piloti e delle macchine? Ma devo dire, quello che mi ha colpito di più è stata l'affidabilità della Ford, anche se effettivamente qui aveva una macchina nuova, però meccanicamente, se vogliamo dire, era la meccanica della vecchia Ford Cosworth. Fino all'altro anno tutti i giorni, per modo di dire, aveva qualche problema ai differenziali turbo o altri particolari. Qua ha dimostrato di aver trovato una grossa affidabilità, anche se nell'ultima tappa hanno avuto un po' di problemi di motore, ma non di rotture da quanto si crede in giro, problemi di mappature o di centraline. Poi devo dire, ho visto una grande Toyota con un grande Didier in grande forma e dovrei dire bene nel complesso che sicuramente ci sarà una grandissima battaglia durante l'anno. Ecco, diciamo comunque per quel che riguarda appunto la tua macchina, cioè la Lancia del Jolly Club, insieme a Sainz, mi pare comunque che siete sicuramente nel gruppo dei primi protagonisti. Ma spererei proprio di sì, abbiamo dimostrato ancora subito come prima prova d'apertura del campionato di averla vinta subito, che già lì vuol dire che il potenziale della Delta c'è sempre e l'affidabilità. Sicuramente c'è sempre da lavorare, non si può rimanere fermi perché la concorrenza sta andando molto avanti e logicamente non ci possiamo permettere di rimanere fermi. Abbiamo dimostrato anche con Sainz e con la vettura storta di 2,5 cm che la macchina va veramente bene, è molto equilibrata anche a livello di, come ho già detto, di affidabilità e di potenza, è molto competitiva. Speriamo di poter fare una grandissima annata e combattere sia per il campionato marche che piloti. Ecco, un campionato tra l'altro che si presenta molto interessante perché questa volta mancavano, diciamo, le Subaru che debutteranno in Portogallo, dove andrete anche voi, terreno di gara diverso dove forse potrete fare ancora meglio. Ma sicuramente anche per Sainz sarà un debutto sulla terra con la Delta, però sicuramente non troverà delle grossissime difficoltà, l'ha già dimostrato qui sull'asfalto. E sicuramente anche lì ci sarà da vedere la Subaru quanto andrà forte con questa nuova vettura e dobbiamo dire anche la Mitsubishi va molto bene, però per ora sembra che pecchi un pochettino di affidabilità e di motore, diciamo, più che altro si è visto qui a Rally di Monte Carlo. Ecco, adesso il tuo prossimo impegno qual è? Il prossimo impegno è Portogallo. Prima di allora farai delle altre prove, naturalmente. Sì, abbiamo già in previsione una settimana di test in Portogallo per deliberare la macchina per la gara. Benissimo, allora ci vediamo in Portogallo. Grazie ancora Andrea e maggior fortuna la prossima volta. Grazie. Aghini molto positivo perché alla prima volta a Monte Carlo ha fatto delle cose molto buone, purtroppo un errore di inesperienza l'ha tradito. Sainz superlativo, diciamo che è stato indubbiamente il pilota più veloce del rally e senza il problema che ha avuto avrebbe vinto. Per quanto riguarda la Lancia è sempre la numero uno perché l'abbiamo dimostrato in questa gara che senza il problema dell'errore dei ricognitori di Sainz sarebbe stato in testa con circa 40 secondi su tutti. Questa notte è successo un qualcosa di strano, che di colpo le Toyota si sono messe ad andare circa 2 secondi al chilometro più veloci in alcune prove, soprattutto di salita. Le Ford per contro hanno perso un po' di prestazione perché Sainz, nonostante la macchina storta, è sempre stato davanti alle Ford questa notte. Diciamo che bisogna aspettare ancora 1 o 2 gare per capire bene come sono gli avversari. La verità è che in questo momento la Lancia è sempre la numero 1, questo è senza dubbio il dato principale di questo Monte Carlo. Io vedo sempre un campionato Ford, Toyota Lancia, Oriol Sainz e in qualche gara ci può essere la Ford.
La Mitsubishi non la vedo competitiva per il momento, la macchina è molto nuova e hanno avuto poco tempo per fare dei test. Per quanto riguarda la Subaru abbiamo già visto l'anno scorso che era competitiva, però bisogna vederla in versione 93 e lo vedremo in Portogallo. Comunque penso che le due squadre che si batteranno per il campionato sono come sempre Lancia e Toyota. Yes, this was very important. Of course, Monte Carlo is always very important, but this time we had new drivers in the team. We have a new sponsor. We have new tires. Nearly everything is new, so we are extremely happy that it worked so well already in the beginning. I think Mr. Oriol is a fantastic driver, that's all I can say. I never saw a driver like that before. The speed he was doing this night for me is incredible. Siamo molto soddisfatti, pur non essendo arrivati primi, dei risultati, considerando il fatto che la macchina è nuova, è completamente nuova ed è al suo debutto nel campionato mondiale rally e ovviamente anche la seconda e la terza posizione, considerando di aver condotto una gara ad altissimo livello globalmente. Speriamo nei prossimi appuntamenti del mondiale comunque. Abbiamo visto, nonostante degli avversari agguerriti e estremamente preparati sia in termini di team sia in termini di piloti, di essere comunque estremamente competitivi anche noi, e questo ci fa ben sperare per il proseguimento del campionato mondiale. 180 partenti, 180 protagonisti, 180 storie. E direi che ce n'è una in particolare che merita di essere raccontata per il debutto della Fiat 500, il nostro equipaggio femminile. Nini Russo, che è il gran manager del team, ci racconta com'è andata e prima di tutto ci presenta naturalmente queste protagoniste. Cominciamo da là. Intanto la pilota Gabriella Scagnetti e la sua navigatrice Simona Mantovani. Ecco, come sono arrivate alla macchina? Cioè, com'è nato questo equipaggio? Beh, questo equipaggio innanzitutto è l'equipaggio che ha vinto la Coppa delle Dame nel nostro trofeo 1 Fiat Uno, che adesso è stato rimpiazzato, sarà rimpiazzato quest'anno dal trofeo 500. Come premio c'era la partecipazione dell'equipaggio vincitrice della Coppa delle Dame, più il primo classificato assoluto e il primo degli Under 21. Questi tre equipaggi li abbiamo portati a Monte Carlo, unitamente ad altri 3 clienti che ci avevano chiesto di partecipare, e abbiamo fatto questa partecipazione proprio anche per vedere il potenziale, più che potenziale, l'affidabilità e la sicurezza di questa macchina, che quest'anno debutterà con questo trofeo che ha un successo enorme, in quanto fino ad oggi abbiamo già 250 iscritti. Cioè molti di più di quelli che erano previsti. Giorgio Piatto mi aveva parlato di 150, 160. Sicuramente, noi pensavamo di non arrivare a 200, tant'è vero che i nostri piani prevedevano 200 kit. Siamo stati costretti con molta gioia a dover rivedere questi piani e prepararci ad una partecipazione molto più ampia. Ecco, lasciamo un momento le macchine e andiamo all'aspetto umano della corsa. Allora, inutile dire contenta perché si vede un sorriso sì. tenuto, vero? Ecco, soprattutto perché mi pare avete sofferto molto quando c'è stato il rischio che rimaneste fuori dei 100 partenti dell'ultima notte. Infatti, eravamo arrivate 101esime, abbiamo fatto il piantino e poi si è risolto tutto 101 per il che è meglio. un bellissimo numero, ricordando anche il film, i cani e tutto il resto, però qui non vi portava fortuna. In compenso avete fatto una bellissima corsa, avete anche stracciato alcuni maschietti. Sì, è andata benissimo. Ecco, come al solito alla compagna di corsa si chiede sempre: hai avuto paura? Qui penso che forse la paura è stata più che altro che lei andasse veramente troppo forte con una macchina che va bene, ma insomma di potenza non ne ha tantissima. La paura effettivamente si lascia un po' da parte in certi momenti, perché si dà spazio più che altro alla concentrazione, che è quella che ti può aiutare a finire appunto una prova, una gara, tutto quello che è. Certo è che la paura era per quello che appunto concerneva le previsioni meteorologiche, cioè l'aspetto proprio più legato a quello che era la temperatura, l'asfalto, la scelta delle gomme, per cui il non sbagliare la nota e il cercare di vedere sempre avanti per cercare di risolvere se ci fossero stati appunto dei problemi. L'esperienza dello scorso anno comunque vi è servita, cioè l'avete trasferita integralmente su questo modello? Per me era la 10ª gara questa e mi ha fatto abbastanza esperienza col trofeo 1, ci è servito tantissimo. Comunque credo che ci sia servito soprattutto questa gara, perché è stata una gara bellissima, lunga,
E poi fare una gara così da ufficiali con la Fiat, con tutto quello che hanno fatto per noi, credo che, non so se succederà più. Invece io penso che succederà, a questo punto chiamiamo in causa lui. Beh, no, diciamo che come esperienza di una partecipazione tipo Monte Carlo, no, loro faranno, speriamo di averle fra i partecipanti al trofeo, anzi sono sicuro, anzi hanno l'obbligo di farlo, però questa esperienza è stata unica, i suoi scopi li ha raggiunti perché la macchina si è dimostrata veramente più affidabile di così, credo che non sia possibile. Portare 3 macchine nei primi 100 su 6, una è uscita proprio 102esima, non ha fatto l'ultima tappa. Abbiamo anche avuto qualche piccolo problemino che è stato un problemino unico nelle 3 macchine e questo siamo contenti di averlo riscontrato perché così ci ha già permesso di fare delle modifiche che già porteremo nel kit senza che questo incida sul prezzo del kit che abbiamo già fissato. Facciamo del giornalismo verità, sì. Diciamolo qual è il problemino, tanto non è una cosa No, misteriosa. è un problemino nel comando del cambio, un problemino nel comando del cambio che hanno lamentato tutti i piloti e 2 di questi si sono fermati per questo problema. Che tra l'altro diciamo noi da vecchi del mestiere sappiamo che è un problema tipico di una macchina nuova che ci sia qualche problema di assestamento delle parti. Direi che comunque per il problema Sì, è andato benissimo. Avere un solo problema così in un rally di questa portata. E poi essendo il debutto. Certo, essendo il debutto, considerando che 3 prove di Monte Carlo, prendiamo non so, le classiche, Bonfemo, Linon e Saint-Jean-Royan, assieme fanno la lunghezza di un rally di campionato italiano, qui la moltiplichiamo per 7, certo. Direi che veramente all'infuori di questo problemino le macchine non hanno avuto assolutamente niente. È un equipaggio affiatatissimo il vostro, quindi continuerete secondo gli indirizzi di cui ha parlato Nini Russo? Certamente. E l'obiettivo finale? Arrivare dove? Se facciamo il trofeo 500. Dico, ma il vostro futuro di rallista? Ma speriamo di correre, di andare sempre avanti. Noi abbiamo già chiesto un aiuto, poi vedremo. Ecco, approfittando dell'occasione, vedete, il pubblico ha chiesto un aiuto, io direi quasi potremmo mettere il numero della scuderia in modo da avere poi la possibilità di un contributo anche esterno, visto che siete state molto brave ed estremamente carine, questo sicuramente ha alzato anche il tono estetico della nostra trasmissione. Si conclude così la nostra trasmissione a caldo per la conclusione del 61esimo Rally di Monte Carlo. L'appuntamento è per domani alla 1:20 di notte su Rai 2 per un'ampia sintesi della corsa. Grazie ancora per averci seguito, buon pomeriggio.